Giornata di rifinitura per le squadre di Serie D. Domani terz'ultima giornata di campionato prima di una piccola sosta per la Pasqua. Turno importante per continuare a sperare negli obiettivi di inizio stagione. Il Termoli torna al Cannarza per affrontare la Miternina. Assenti gli squalificati Santoro e Toscano, rientra dallo stop inflitto dal giudice sportivo Mandorino. Qualche dubbio solo su Nigro che nel derby del Civitelle dopo 20 minuti si è stirato. Nel pomeriggio mister Giacomarro proverà gli uomini da schierare nel suo classico consolidato e vincente 3-5-2. Patania sempre titolare tre pari. Difesa tre con La Rosa, Ibogio ballottaggio tra Nigro e Fusaro. Centrocampo con Viteritti, Mandorino, Manzillo, Basso e Di Mercurio. Torna il classico tandem d'attacco, Palumbo-Miani. Il capitano dei giallorossi domenica ha seguito il derby dalla panchina. Arbitra a Termoli a Miternina, Enrico Leo di Roma 2. Sospesa per neve la rifinitura dell'Olimpia agnonese. Domani Granata in viaggio verso Civitanova a Marche senza tre pedine. Wade squalificato per tre giornate, Petrone solo per un turno e Di Benedetto alle prese ancora con l'influenza. Le assenze non dovrebbero impensierire il mister Urbano che dovrebbe confermare gli undici schirati in campo con il Termoli. Biasella tra i pali, Antonelli, Pifano, Litterio e Maresca dovrebbero formare la linea difensiva a quattro. Centrocampo a tre con Ricamato, Di Lullo e Parmenzi a sostituire Petrone. Attacco a Troccoli, Esposito e Mancini. Arbitra Civitanovese, Olimpia agnonese, Vincenzo Valiante di Nocera inferiore. A chiudere il quadro, la gara dell'Ancellotta tra Isernia ed Ancona. Anche mister Califano fa la conta con gli assenti e sconterà il turno di squalifica Orsini. Hanno lasciato il club Ricciardi e Pellegrino. Nonostante la contusione alla caviglia dovrebbe essere della gara capitana Panico. Non si può abbozzare una formazione. Il trainer Bianco Celeste sceglierà gli undici da mandare in campo poco prima del fischio d'inizio che è stato affidato a Giuliano Perrella di Battipaia.